Un utente, un'amica del canale, Bambolona, mi ha detto che gli sarebbe piaciuto che io leggessi qualcosa, magari con un sottofondo musicale. Io per accontentarla ho guardato un po' in giro e ho capito che ci sono delle regole per quello che riguarda il copyright, per i diritti d'autore, e sinceramente non ho voglia di incappare in queste regole. Ho letto che decade dopo 70 anni, però poi ci sono le traduzioni, il diritto del traduttore, insomma, onde evitare, e volendo accontentare Bambolona, ho scelto di utilizzare una terza via, ed è quella di utilizzare autori inediti, a cui chiaramente aver chiesto il permesso preventivamente. Se questa nuova rubrica vi piacerà, chiaramente io continuerò a leggere, anche se poi in realtà io non mi sento una brava lettrice. Comunque ci proverò. Primo per accontentare questo utente che me l'ha chiesto, e in seconda analisi per dar luce a tutti i piccoli autori italiani che magari nessuno segue e nessuno conosce. Magari ne potrà uscire un giorno qualcosa di buono. Comunque, l'autore che vi presento stasera si chiama Luigi Scarpellini e scrive poesie, secondo me bellissime, e che io penso valga la pena di ascoltare. Questo sarete voi a deciderlo. Comunque, questa è la prima che vi propongo. Quasi amore. Brilla in alto la mezzaluna, rischiara i contorni del bosco. Anche il vento sembra meno freddo sui petali dei fiori che dormono. Sogna la natura, sogna i suoi colori, domani la nebbia si solleverà e mille soli appariranno tra gocce di rugiada, figlie notturne di quei sogni che non sappiamo capire, e voleranno mille e mille cuori a baciare i volti di chi non ha voce, ma solo lo stesso profumo di inconcepibili attrazioni, fili invisibili, basi nuove di geometrie di vita, come un incontrarsi di nuovo senza nemmeno conoscersi. Un abbraccio che dura un istante, un attimo che è quasi amore.